Codice creatore Lauridis, usalo per derancare da gran champione a bronzo in soli sette giorni. Per alcune persone potrebbe volerci più tempo. È finito? Sir? Dica. Mi è appena arrivato per posto a un pene. È arrivato! Ma com'è arrivato? Cosa vuol dire? Scusami. No, cioè, dicevo, non ne so niente. Oh, Lauridis, ti consiglio di provarla prima in training. La GXT c'ha quei due c***o di cosi che sparano le missioni dell'America e dell'Iran messi insieme. L'ho visto, l'ha. C'ha i due bracci di Iron Man. Tu pensa che io il pacco l'ho aperto davanti a mia madre? Hai fatto, ma che cos'è? Ok, mi trovo bene in aria questa macchina. I deboli faccio perfetti. Non è male. Però a me mi infastidisce troppo il fatto che sia lunga. Sì, sì. Ma è lunga matula. Eh? È lunga in maniera inutile. Ah, lo sei sicuro? Sì, tre, due, uno. E tre. E due. E uno. Scroll! Ah, sono io, faccio io l'intro. Ah, ciao, sono Lauridis. Benvenuti in questo canale di banane. Freestyle. Siamo con l'arbinger o l'arbinger o l'arbinger. Come c***o si pronuncia? Non lo so perché Google la pronuncia arbinger. Poi io vado a Justin in live e dice arbinger. Quindi non so come c***o si pronuncia. Ah, aspetta, mi trovo la chat. Allora, metto solo team e devo spammare sempre Great. No, Great pass. No. Ok, Great pass. Corri dell'altro late. Sai che buono? Siamo partita un po' troppo male. America. Fuck yeah. Già un preset. L'ho preso. Perché non l'ho preso? Eeeh, freestyle. Ci sono, ci sono. Ah. Questo boost buona. Ah, ma ha spostato... Mi ha spostato dal boost, che antipatio. Dai che buona. Saltato. Aspetta, aspetta, aspetta. Aspetta, aspetta. Ce l'avevo, io. Non ce l'avevo, eh, non ce l'avevo, aspetta. Non importa. Ho visto una vongola lì. Bravissimo, vi ho un po' di boost. Ti vedo? Ti vedo! Guardi quanto, ti pochissimo! Sono in aria, sono in aria e sono bello. Oh, una boost. È buona! Ce l'ho il jump, ce l'ho! Vai! Uh, è morto, tranquillo. Ah, ok. Freestyle. Vabbè, ci dovrebbero andare della tua parte e andare a loro. Lo so che la tocchi, lo so che la tocchi. Ah, oh! Penso davanti a te. Eh, ok. Non lo smettiamo, scusi. Backward? Eh, non ho boost. Faccio solo. Ci sono. Un'animale è passato. Hai. Mi sono toccato due volte. Lol. Mi sono toccato. Lo so che è, lol. Così impara a spingermi. Jojo, c'è più Jojo MK. Jojo. Sono pre-jumpato. Aspetta tua. Sono in aria ancora. Guardami. Luca, mi. Aspetta! Mamma mia che botta! Vabbè, andati bella su. Vici bank. Ok, chi è se? Ok, arrivo. Buona. Arriva. Passo dal tetto. Dove sei? Ok, ti vedo, ti vedo, ti vedo. Oh, no, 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 no. Sì, ti vedo, ti vedo. Sì, si, si, si. Sì, si. As babacock. Che deficiente. Perché sono morto? Parto dalla loro traversa. Eh, pigliadetto. Pigliadetto, sì. Oh, aspetta. Oh, peccate. Anche alcio. Anche alcio. Sì. Non ho capito. Non ho capito. Non ho capito. Non ho compreso. No. Sono passato. Dove sei? Eh, sono a fiancate. Buongiorno. Egregio. Altro Leito? Leiton. Non parlarmi mai più. È la nostra porta, edita tutto. Vai, vai. Edita tutto. Oddio, ce l'ho quasi fatto. What up? Oh. Ok, ma perché così? Sono con te, sono con te. Sono un boost, anzino. Non ti serve il boost. Bomba la backward. Ci vai? Sky's the limit. Oh, mio Dio. Ma io penso sempre a te. Uh, anche quando... Faccio fake e vado a destra. Sbombaglielo. Di nuovo. Che perso è? È un abbalto da piccolo. Scemo. Lol. Aia. Ehm, freestyle. Li ho fatti i giri, aumenta l'altezza, non so, alza il video, prendi l'immagine e la alzi e me frega un p***o. Era Buzzs. Guarda, guarda quanto fluido, guarda quanto fluido. Guarda che fluidezza. Dov'hai tu? Muro, che fai? Oltro lato, che fai? Parlami! Non lo so, tieni! Ma che scherzo! Provo a rialzartela. Faccio io? No! Ah! Pinch! Ma no, ma volevo... Ti vedo confuso. Sei zitto tu. Conti movimenti convulsi, come si è scatto. Ma troppi. I go. Oh, i, oh, i, oh, i, oh. Cretino. Tu, cretino. Sono davanti a te. Oh, oh, aspetta, di nuovo! No! No! Sei morto male. Sei fatto il nemico potente. Tutta! Spingimi, spingimi! Grazie mille! Cretino! Tra porti nel dribble. Di nuovo su di me. Guardami! È stato un pallone nelle palle che mi è arrivato. Però prende il jump reset. Ok. Ah, tu sai che? L'ho preso, però. Ho preso. Guardami. Pinch! Che pinch delicato. Un pinch tra piccoli delfini. Eh, vabbè, ho capito, però. Ce la faccio, forse. Pinch! Ti vedo? Ti ne vuoi di nuovo? Sette, sette, sette. Backward, ce la fai, ce la fai, Backward. No, pv, ce la pv. Dicati di solo. Dai, su di me. Uuuuh, vicinissimo! Sono alla tua sinistra. La sinistra è la mano con cui tocco le signore. E la destra? Con gli uomini. Ce n'è per tutti. Scusami, perdonami. Che ho fatto? È perfetto, invece. Ho fatto una cosa... La lascio. Come la lasci? Come la lasci? Go. Go, go, power rancia. Tu sei arancione. Go, go, power rancia. Oh, ti prego! Sì! E' bellissimo E' insomma Era bellissimo, guarda là il tocchino Non panicare con la calma Ce l'hai? Diretta C'è il jump Oh, minchia coni, minchia coni E' tipo potremmo taccersi L'ho disjump reset, pure l'ho presa Guarda, l'ho ripresa dopo col jump Questo è col jump C'è la lui, ha vinto, abbiamo perso Corri Provo backward Bravo, ci sono, ci sono Oh, nice No, no, no Al centro Backward E che ce l'hai? Rilampago E' un bello spagnolo, sbaglio Ehi, Siri Cos'era il lampago? Queste sono le informazioni che ho trovato su internet Non ho trovato assolutamente niente C'è qualcosa che non c'entra a nulla con il lampago Tradotto dall'inglese Un lampago è una mitica bestia araldica A forma di uomo tigro uomo leone Con il corpo di una tigra o leone alla testa di un uomo Che schifo Devi chiamare uomo tigro a sto punto Eh, era più figo Ah, quindi è in termini inglese No boost Lanciala Bravissimo Oh, lol Oh, fai la bomba, fai la Oh, f***a Ti ho dato un bacino Eh, no, ma ce la fa Falla indietro, falla indietro Troppo indietro Troppo indietro Troppo backward Sì Perfetto, perfetto, perfetto Niente Troppo No Vai, vai Tocca Dopo che è successo, tol Tocca di tempo Ok, arriva l'altro Eh, ma questo controllo va bene Oh, nice Tu di nuovo, sono al tuo lato Lato, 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 lato Caramello Caramello È morto su I puffi sono così Sono tutti i puffi blu Con un c***o più Due metri su per giù Born in the USA Vedi se riesci a fare qualche cosa M**chia bufa Altro lato La spinta Stavo lì vicino Che fai, come la passi, come la passi, come la passi, come la passi Ciao Di media Era quello che era Oh, l'ho parato Per controllarla, è tosta Oh sì, ci sono Faccio così Oh, ce l'avevo qua Diretta Ce l'hai Su di me prendo il jump Aspetta, l'ho preso Vabbè Diretta L'ho preso il jump Oh, era perfetto You got this You got this Ce l'hai Bellissimo passaggio Porca Bello, bello E i giri li ho fatti prima Io li ho fatti prima Ma i giri Ho bambati un wave, è lasciato pure figo Bene, è bello per il video è tutto Io devi passare al canale Credo che fargli un saluto Noi ci vediamo Alla prossima Ciao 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 C'è Ciao